Siamo arrivati all'ignoto numero 4. Prego, si accomodi. Buonasera. Prego, si presenti. Buonasera, mi chiamo Cesare, ho 60 anni, vengo da Gambetta, in provincia di Forlitzena. Ah, che bello, dalla Romagna, Cesare da Gambetta. Guardando Cesare dall'occhiolino che ha schiacciato prima, molto stile il molleggiato, allo Celentano, vado deciso e dico che imita il molleggiato. Sì? Imita Celentano? 10.000 euro. Beh, e chiediamo, caro Cesare da Gambetta, la Forlitzena. Per un totale di 40.000 euro. Ma è proprio lei che imita il molleggiato. Eh ma, sei forte? Sì, sono io. Sei forte! E' una puntata questa sera, veramente particolare. Dopo il robot abbiamo il molleggiato. E, signor Cesare, ovviamente noi, sa che qui ai suoi di Gnoti dobbiamo sempre verificare, quindi lei ci mostra anche come, cioè, ci balla qualcosa, ovviamente, no? Esattamente. Qua è proprio secondo o falso? Beh, mi fa piacere. E allora, prendiamo il, ricostiamo il gelato, signor Cesare, che è pronto a entrare nei panni del super molleggiato Adriano Celentano. Salute! Io, amore mio, non capisco perché, C'è il bovello che mi porta a mare con te. Salute! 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 E cosa l'ha detto, che ci sono un caffè, mi staggi, sono un gremito, ma da grano, eh! Salute! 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 Ma c'è una moltissima senza andare là, l'America è qua. Cesare, le posso dire, lei è stato molto bravo, addirittura forse rispetto all'originale, lei ha un qualcosa in più, secondo me, che ha quel passo che Celentano non riesce a fare. Io vi sto a fare quale, perché anche tu non stai a fare Celentano. No, ma io la faccio, mi è passato. Facciate un regalo a Celentano di cui tu è così, magari non ci guarda più per sempre. Catriano, adesso se rimettiamo 10 secondi, lei la canta e la balla alla sua maniera, e io ne metto vicino a lei e provo a ballare. Così facciamo e non ne parliamo più. E la ventina ogni giorno svolta sempre di più E la lina che le pregibita giù Solo teso! Solo teso! Cambio, niente, cambia lassù Tu cuore lo stato dove sto, tu va tu Solo teso! Solo teso! Sono tutto! Bravo, Francesco! Bravo, Cesare! Adriano, perdonaci! Grazie, grazie! Grazie, grazie! Grande, grande! Ovazione, ovazione! Nel numero 5! 5